di poesie rock ed è dedicata all'amore di un uomo e di una donna, anima gemella. Forse anche tu mi stai cercando, vagando tra il buio infinito della tua anima, nell'unicità del tuo essere, cercando la conferma a quello che sei, fermo e attonito a percepire la tua emozione vibrante, come un acuto vocale che ti stordisce e ti lascia inerme ed inebriato ad ascoltarne l'eco. È come raggi di luce riflessi in uno specchio che veloci si proiettano nell'oscurità, così, nell'eterno vagare, un'entità gemella ne accoglie il maiore, si riflette nello stesso specchio dell'anima, riconoscendo di appartenerti. Grazie. Brava.